morte non andar fiera se anche t'hanno chiamata possente orrenda non lo sei coloro che tu pensi rovesciare non muoiono povera morte e non mi puoi uccidere dal riposo e dal sonno mere immagini di te vivo piacere dunque da te maggiore si genera e più presto se ne vanno con te i migliori tra noi pace alle loro ossa liberazione dell'anima tu schiava della sorte del caso dei re dei disperati hai casa col veleno la malattia la guerra e il papavero il filtro ci fan dormire anch'essi meglio del tuo fendente perché dunque di gonfi un breve sonno e ci destiamo eterni non vi sarà più morte e tu morte morrai grazie